La prima citazione in lingua volgare dell'isola verde, vulcanica, è del Boccaccio. Poi Ischia, la più grande delle isole campane, è stata raccontata tra gli altri dalla Morante, Pasolini, Moradia, Comisso, Montale, Laferrante e Amata da Truman Capoti e Tennessee Williams. Raffigurata nell'arte, celebrata nella musica e nel cinema, casa per Lucchino Visconti. Rai Italia vi porta dentro le pagine di un romanzo che nasce da una fragilità per aprirsi ad una bellezza straordinaria, paesaggistica, naturalistica, enogastronomica, storica, artistica. Una serie televisiva che nel logo Ischietiamo riassume un invito a tutti gli italiani nel mondo e ai visitatori del nostro paese a percorrere quelle 18 miglia che separano Napoli da Ischia per vivere un'esperienza indimenticabile. Autore dei sottotitoli e revisione a cura di QTSS